ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi voglio fare un video in cui vi mostro questo slime che abbiamo fatto nell'altro video. Andatelo a vedere il video, mi raccomando, se non l'avete visto. Per sicuro ancora non l'avete visto perché l'ho pubblicato 5 minuti fa, cioè ancora lo devo pubblicare, quindi ancora non l'avrete visto. Comunque facevo uno slime, appunto facevo questo slime che poi ho unito a un altro slime. E oggi voglio fare un esperimento. Allora mi tengo questo pezzetto di slime, anzi mi tengo questo pezzone di slime e con questo pezzo di slime lo provo a fare con la colla glitterata. Ci provo a mettere la colla glitterata, visto che ce l'ho. È rosa come lo slime, però è molto densa, infatti mi riesce neanche a scendere, molto jelly, e credo che si può anche modellare. Cioè raga, che rumore, aiuto! Ma no, dai, ma sei proprio sbadata sono, Cioè, ma proprio davvero, proprio, stiamo parlando veramente sul serio. Che bello. Ok, mettiamo questa po' di colla glitterata, questa quanto è bella. No, vabbè, che figo. Visto che lo slime... Vediamo come lo rialzo. Con i mignoli, ovviamente. Le mani sono impiastrate. Ok, è bellino. Chi ha bussato? Vabbè. Anche l'ansia adesso. Cioè, allora, uno. Vi consiglio di prendere questo colore, però non vi consiglio di metterne molto, perché non so se avete visto il video, ma ne ho messo veramente tantissimo. Per farlo morbido. Però, guardate come lascia le mani. Cioè, non si può vedere dalla telecamera, non me la lascia rosa. Ecco. Quindi io a scuola adesso sono andata con le mani blu. Un po' blu qui ai lati, però adesso l'ho tolto. Perché ho preso un colore che appunto mischiando nello slime mi ero macchiata le mani, quindi sono andata a scuola col colore blu, mamma mia. Oggi raga è la cosa più morbida del mondo adesso. Adesso faccio vedere la bella differenza tra questo slime con la colla glitter e quello slime senza colla glitter. Fantasticoso. Come vedete questo si allunga all'infinito, mentre questo dopo un po' si spezza, perché cioè all'inizio sembrava appiccicosissimo, non so se avete visto il video ma lo capirete, e poi quando c'è giunto l'altro slime è diventato tipo duro, e nel caso poi non ci ho visto più, cioè è strana sta cosa, aiuto! Cioè raga, aiutatemi voi, come faccio? Cioè, ma come cavolo le fanno queste confezioni? Cioè, sembra vetro. Non riesco veramente. Cioè, adesso mi ammazzo veramente, cioè, stiamo parlando sul serio qua. Ma veramente? Cioè, ma veramente proprio? Ma le fate bene queste confezioni, per favore? Cioè, ma per prendere un po' di colla ci vuole un anno. Pure. Oh, mi ho fatta la doccia ieri, Ancora? E dai, no? Non ci vedo, raga. Cioè, non ce la faccio più veramente. Scusate, ok, scusate. Allora, ecco, adesso ovviamente mi devo rifare la doccia perché mi sono sporcata. Top. Comunque... Oh mio Dio, ragazzi! Basta, mamma! Ragazzi, vi giuro che sono spaventata. E la mia madre, se non l'aveste capito, è pazza proprio all'infinito. Wow. Con capelli in bocca. Ok, allora mi sento tipo uno slime da qualche parte, ma non riesco a percepire dove. Ah, la maglia glitter, ovviamente. Top!
Finn. Che ho? Spento lo... Cioè, ma veramente? Basta. Ok, basta con la glitter perché non uscì abbastanza, anche se non usciva. Fighissimo, però adesso questo lo devo unire per forza a quello perché non ho altre ciotole, ovviamente, perché io sono così, no? Quindi uniamolo, vediamo se si ammorbidisce questo slime. Oddio. Quanto è crunchy. Che vi avevo detto che quelle vetrine lo facevano crunchy. Se non avete visto il video. Queste qui adesso le ritrovo, ve le faccio vedere. Queste bianche che si illuminano al buio. Allora, lo slime non ha nessuna... Basta! I capelli in bocca. Capelli. Cioè, che schifo. Mamma sta facendo un video! Deficiente mio fratello, mamma mia quanto lo odio. C'è 1 a 10 le calce votate voi. Cioè. Scusate, mio fratello che sta facendo il cretino come sempre, ovviamente perché lui non riesce a stare zitto, no? Quando faccio i video io, per forza quando faccio i video io ci stanno i rumori, no? Ovviamente. Ok ragazzi, spero che questo video slime di oggi vi sia piaciuto. Lasciate un bel pollice in su per questo video. Arriviamo a 50 like e vi farò la mia nuova collezione di slime, come vi ho detto nell'altro video. Però l'altro video arriviamo a 100 like ovviamente, perché non ci arriviamo mai, lo saprei ovviamente, perché non ci riusciremo mai. Cioè mi fate felicissimi se raggiungiamo 100 like per questo video. Ragazzi, ciao!